Il Fasano detta la legge del curlo e fa suo il difficile derby contro il Taranto imponendosi con il punteggio di 2-0 dopo una gara molto contratta e sbloccata a sola di inizio ripresa. Nulla da fare per la compagine di Panarelli che incassa il secondo stop consecutivo e si allontana dalla testa della classifica. Ritmi molto con passate di inizio gara al dodicesimo fattuto da solo D'Agostino che si accentra ma la conclusione dal limite è fuori bersaglio. Due minuti più tardi per gli Ionici ci prova Cucurullo con una sventola dal limite decisiva alla deviazione di un difensore di casa. Con il passare dei minuti la pressione del Taranto si attenua e il Fasano prova ad affacciarsi dalle parti di Sposito. Al 35esimo la punizione dello stesso Corvino finisce di poco alta sulla traversa. Un primo tempo dalle poche emozioni si conclude a reti inviolate. Ad inizio ripresa la compagine Brindisina trova il vantaggio lungo lancio di Rizzo. Corvino si invola sulla sinistra e serve in aria Prinari che deposita le spalle di Sposito. 1-0 e Fasano che va vicinissimo al raddoppio 4 minuti più tardi. Palla persa dalle grini assist di Forbes per Corvino che tutto solo manda incredibilmente a lato. Il Taranto è incapace di reagire un minuto più tardi. Prinari ci prova dal limite. La sfera termina di poco a lato. Poi è Cavaliere a seminare il panico nell'aria ionica. La sua conclusione si stampa sulla traversa. Cavaliere che però diventa decisivo al minuto 78. Splendida la sua rovesciata che vale il punto del 2-0 e la festa incontenibile del curlo. Taranto al tappeto e Allegrini che evita il trissa l'82esimo con un provvidenziale intervento su Diaz pronto alla conclusione a rete. Nel finale Favetta prova a riaccendere le speranze per i suoi ma la sua conclusione accarezza la traversa e termina fuori. In pieno recupero c'è spazio anche per il rosso diretto ad Agostino che certifica il momento nero per la squadra rosso-blu. Finisce con la festa del Fasano che si issa al terzo posto in classifica. Si lecca le ferite invece il Taranto contestato a fine gara dei propri tifosi che vede la testa della graduatoria allontanarsi sempre più.